Previsioni meteo per sabato 17 gennaio. Al nord si rinnovano condizioni di maltempo con precipitazioni diffuse, specie a ridosso dei rilievi, nevose dagli 800-1300 metri. Al centro tempo instabile sulle Tirreniche e la Sardegna centro-occidentale con precipitazioni in attenuazione nel corso della giornata. Al sud tempo in peggioramento dal pomeriggio sera con nubi in aumento e fenomeni in arrivo su Tirreniche e Sicilia. Venti moderati o tesi tra ovest-nord-ovest e sud-sud-est. Mari molto mossi. Temperature stabili o in lieve calo.